Zibù è il campanello del tempo. Episodio 1. Zibù spalancò la porta di casa così forte che sbatté contro il muro. Uscì di corsa, senza nemmeno guardarsi indietro. Il cuore gli batteva come se stesse scappando da qualcosa, anche se non sapeva bene da cosa. Fece qualche passo, poi si fermò di colpo. Respirava veloce, troppo veloce. Zibù guardò le sue mani, le strinse forte, le riaprì piano come se avesse paura di quello che avrebbe visto. Vuote, No, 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 no. pensò. Era impossibile. Fino a poco prima ce l'aveva con sé. Era la prima cosa che controllava ogni mattina. Fece un passo indietro, poi un altro. Guardò a terra vicino alla porta, poi dietro il gradino. Niente. Zibù rientrò in casa di corsa, guardò sul tavolo, spostò una tazza, poi un'altra, guardò sotto la sedia, sotto il letto, dentro una scatola che non apriva da giorni. Ogni volta tratteneva il respiro, ogni volta sperava, ma l'oggetto speciale non c'era. Zibù si fermò al centro della stanza. Calma. Pensa. Sì, disse. Cercò di ricordare. Quando lo aveva visto l'ultima volta? La sera prima? No, prima ancora? Il cuore gli fece un salto. E se lo avesse perso fuori? Zibù uscì di nuovo. Il villaggio era estremamente silenzioso. Di solito si sentivano passi, voci, piccoli rumori familiari. Ora no. Fece un passo. Il vento soffiò leggero. Poi si fermò all'improvviso. Gli alberi rimasero immobili come dipinti. Zibù alzò la testa. Avete visto anche voi? Sembrava voler chiedere, ma il mondo non rispose. Crac! Un rametto si spezzò sotto il suo piede. Zibù si bloccò. Trattenne il respiro. Si voltò lentamente. Niente. Sto solo immaginando tutto. Pensò, ma quella sensazione non se ne andava. Zibù iniziò a cercare ovunque, dietro una panchina, accanto a una fontana, sotto un vaso. Ogni angolo sembrava importante. Ogni volta sperava di vedere qualcosa brillare. All'improvviso qualcosa luccicò a terra. Zibù corse, si chinò, allungò la mano. Il cuore gli batteva fortissimo, ma era solo una pietra lucida. Zibù sospirò. Scusa. Mormorò, rimettendo a posto. Si fermò di nuovo. Ascoltò. Il silenzio era così forte che sembrava fare rumore. Sentì un brivido corrergli lungo la schiena. Non mi piace. Pensò. Zibù decise di allontanarsi dal villaggio. Seguì il sentiero che portava verso il bosco. Ogni passo sembrava più pesante del precedente. Il mondo era sempre più lento. Zibù alzò la testa di scatto. Il suono sparì. Di nuovo, più lontano, Zibù seguì il suono ed eccola, una piccola luce sospesa tra due alberi. Non correva, non lampeggiava, fluttuava piano, come se lo stesse aspettando. Zibù sentì il cuore battere fortissimo. Avanzò lentamente, passo, poi un altro. La luce si spostava appena, sempre davanti a lui. Un rumore fortissimo alle sue spalle. Zibù si voltò di colpo. Il cuore gli saltò in gola. E in quell'istante il mondo intorno a lui si fermò davvero. E non era un modo di dire. Una foglia restò sospesa a mezz'aria. Un fiocco di neve rimase lì, immobile, come un puntino di zucchero. Persino il fumo di un camino, lontano, sembrava una colonna ferma. Zibù spalancò gli occhi, provò a muovere un piede, ci riuscì. Provò a battere le palpebre e ci riuscì. Ma tutto il resto niente. Silenzio totale, un silenzio che faceva venire voglia di sussurrare. Solo la piccola luce si mosse, avvicinandosi, diventò più chiara e più simpatica. Sembrava una lucciola con un cappellino di polline,
2 occhioni dolci e una scia luminosa color turchese. Finalmente! Disse con una vocina sottile. Io sono Luma! E tu sei Zibù! Ti stavo aspettando! Zibù deglutì. Io ho perso una cosa importantissima. Luma annui seria. Lo so! Hai perso il campanellino del tempo. E senza di lui il tempo si incolla. Fece un gesto verso il bosco congelato. Ecco perché tutto è fermo. Tranne noi. Zibù sentì una puntura da paura nello stomaco. Poi ricordò le sue parole. Calma, pensa. Ispirò piano. 1, 2, 3. Dove può essere? Chiese. Luma fluttuò in cerchio come una stellina. Senti? Zibù tese l'orecchio. È lontanissimo, quasi come un pensiero. È là! Disse Luma. Ma attento! Qualcuno non vuole che tu lo riprenda. Tra i tronchi apparve una sagoma verde scuro tonda, con orecchie appuntite e occhi luminosi e furbi. Grimbo. Camminava in punta di piedi come se il bosco fosse suo. Zibù si irrigidì. Grimbo fissò la luce, poi fissò Zibù. Troppo rumore nel villaggio. Troppi tic-tac. Borbottò. Io volevo solo silenzio. Zibù avrebbe voluto scappare, ma guardò Luma e poi guardò le sue mani vuote. Respirò ancora piano e parlò con voce gentile. Se ti dà fastidio il rumore, possiamo trovare un modo. Ma il tempo deve ripartire. Tutti hanno bisogno del giorno e della notte. Grimbo strinse gli occhi. Sembrava indeciso. Poi indicò con una zampetta un mucchietto di foglie vicino alla radice di una grande quercia. Sotto, mezzo coperto, c'era un campanellino piccolo piccolo, argentato con un filo azzurro. Zibù si avvicinò lentamente, come se stesse entrando in una stanza piena di bolle di sapone. Lo prese. Era freddo ma leggerissimo. Prometti? Meno rumore? Mormorò Grimbo. Zibù annui. Prometto che lo terrò al sicuro e che lo userò solo quando serve. E se vuoi, ogni tanto possiamo ascoltare insieme il bosco, in silenzio. Grimbo abbassò le spalle. Quasi quasi sembrava sollevato. Luma sorrise. Dai, Zibù! Un piccolo tintin e via! Zibù chiuse gli occhi in un secondo, poi fece suonare il campanellino del tempo. Il fiocco di neve riprese a scendere. La foglia cadde a terra, il fumo tornò a salire, morbido, e il bosco respirò di nuovo. Zibù sentì il vento sulle guance e all'improvviso il mondo non faceva più paura, era tornato vivo. Zibù strinse il campanellino al petto. Grazie. Disse a Luma e poi, guardando Grimbo, aggiunse. E grazie anche a te. Grimbo si girò di lato, facendo finta di niente, Io non ho fatto niente. ma i suoi occhi luminosi brillarono un pochino più dolci. Zibù tornò verso casa. Questa volta non correva, camminava. Ad ogni passo pensava. Quando ho paura mi fermo, respiro e ascolto, perché a volte per far ripartire il tempo basta un cuore calmo. E così Zibù imparò che quando la paura arriva basta fermarsi a respirare e ascoltare il proprio cuore. Le avventure di Zibù continuano nei prossimi episodi.